Buon pomeriggio a tutti, ringrazio la comunità pakistana d'Italia, in particolare il signor Iran Hayat, che mi ha scritto una lettera rappresentandomi una difficoltà che si trovano a vivere i cittadini pakistani e italiani regolarmente residenti. La questione riguarda i visti per la richiesta di ricongiungimento familiare e il rilascio di certificati presso l'ambasciata italiana in Pakistan. Mi hanno rappresentato appunto le lungaggini, la difficoltà nel poter ottenere la documentazione e il rilascio del visto, e questo ovviamente comporta un grande disagio per chi desidera ricongiungere la propria famiglia, stare con la propria moglie, i propri figli, e questi tempi lunghi e questa burocrazia ovviamente deve essere risolta, così come mi hanno segnalato di un'agenzia appunto che presentava molte criticità. Ho raccolto il vostro grido di aiuto, ho scritto immediatamente al Ministero degli Esteri, all'ambasciatore italiano in Pakistan, all'ambasciatore del Pakistan in Italia, i quali hanno, devo dire, tempestivamente risposto alla mia lettera e sono intervenuti immediatamente. Adesso si è aperta una gara per quanto riguarda appunto la gestione degli appuntamenti relativo ai visti per ricongiungimento familiare, e quindi mi auguro che con la nuova gestione molti di questi problemi che mi avete rappresentato vengano risolti. Io vi ringrazio ancora il signor Iran Hayat, ringrazio tutte le persone che si sono attivate per risolvere questa problematica. Noi parlamentari abbiamo il dovere di ascoltare il territorio, di essere presenti sul territorio e di portare le istanze che provengono dal territorio e quindi anche le criticità nelle opportune sedi istituzionali, perché i problemi vanno risolti. Vi invito a segnalarmi, appunto a tenermi aggiornata anche voi sulle condizioni in Pakistan, in modo appunto di rendere il lavoro e i risultati migliori per tutti. Vi ringrazio e vi auguro una buona giornata e a presto.